Il 45enne accusato di aver stuprato la bambina di 11 anni a Mestre è stato trasferito dal carcere di Venezia a quello di Gorizia, struttura più idonea per i detenuti accusati di violenza sessuale. La violenza sessuale è un trauma che non si cancella, ma si può elaborare con un percorso d'aiuto, a dirla la psicologa Simonelli, che fa anche un'analisi della figura dello stupratore. Capelli strappati e graffi su volto e collo dell'operatrice, al patronato Will avvisate le forze dell'ordine, lo sgomento del sindacato. Non si liquida così il partito, le parole di Zaia nei confronti dei consiglieri regionali Rizzotto e Andreoli passati dalla Lega a Fratelli d'Italia. Intanto la politica trevigiana si dice pronta a lasciare la presidenza della seconda commissione e dopo i passaggi di Rizzotto e Andreoli in regione è stato convocato un vertice di chiarimento tra Lega e Fratelli d'Italia. Alta la tensione. Mose, nuova incertezza per le centinaia di lavoratori delle imprese impiegate. La CGIL chiede certezze e tempi celeri per l'autonomia dell'autorità per la laguna. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Tanti i fatti di cui dobbiamo darvi conto in questa edizione veneziana dei nostri telegiornali. La vicenda Mulas, e non potrebbe essere altrimenti in apertura di questa edizione veneziana, nonostante i precedenti penali e i processi al legale di Mulas, il 45enne accusato di aver stuprato una bambina di 11 anni a Mestre, come purtroppo sapete, non risulta sia mai stata effettuata una perizia psichiatrica. Nel frattempo è stato trasferito a Gorizia, struttura più idonea per i detenuti di violenza sessuale. Non è mai stata effettuata una perizia psichiatrica? Che mi risulti, a me no. Può darsi che chiederemo una perizia psichiatrica a questo punto, perché se viene accertato nel processo che questi sono i fatti, penso che qualche disturbo della personalità ci sia, insomma. Nonostante i numerosi precedenti penali, la maggior parte per reati sessuali, all'avvocato del Foro di Cagliari, difensore di Mulas, non risulta sia mai stata effettuata una perizia psichiatrica sul 45enne, accusato di aver stuprato una bambina di 11 anni a Mestre, e aggiunge con tutta probabilità questa volta verrà richiesta. Al momento tra i due non c'è ancora stato un colloquio approfondito, spiega il legale, che deve analizzare gli atti. Per adesso è proprio quasi scioccato, non dice nulla, insomma. Poi con le carte cercherò di vedere bene il tutto, cercheremo naturalmente di far emergere tutta la verità dei fatti, su questo non c'è alcun dubbio, di garantire che il mio assistito abbia un equo processo, insomma, perché naturalmente avremo tutto il pubblico contro, perché naturalmente il fatto è astrattamente di una gravità inaudita. Numerosi gli elementi a carico del 45enne, in primis il portafoglio trovato dai carabinieri nell'abitazione della bambina, risultato poi decisivo ai fini della cattura, senza contare i precedenti. Ultimo la denuncia della Polizia Ferroviaria di Torino, che l'ha trovato in possesso di un coltello solo 2 giorni prima dello stupro a Mestre. E poi i suoi profili social, uno nuovo ogni cambio di città, in cui spesso lanciava messaggi per conoscere nuove ragazze. Intanto, dopo essersi avvalso della facoltà di non rispondere davanti al GIP che ha convalidato il fermo, Mulas è stato trasferito dal carcere veneziano di Santa Maria Maggiore a Gorizia. È più idoneo per i detenuti accusati di violenza sessuale. Nel frattempo il presidente Zaia fa sapere che parlerà del caso col ministro Nordio. Questo è proprio un caso di storia per prendere in mano la legge e fare in modo che un personaggio del genere ci resti in carcere a vita e non stiamo qui a iniziare a sentire se è premeditazione o altre scusanti, perché non ci interessano. Una vicenda non solo legale e giudiziaria, a parlare anche la psicologa Simonelli. Questa esperienza non si cambia, questa esperienza non si annulla. Cosa può essere fatto? Può essere rielaborata e può essere integrata all'interno, come dire, di un pensiero più globale che questa ragazzina nel corso del tempo potrà fare per integrare appunto tutte le parti positive e negative della sua storia di vita. E in particolare questa è una parte molto negativa, direi una parte traumatica, una parte tragica. Superare il trauma della violenza sessuale per una donna è già difficile. Se poi la vittima è una bambina di 11 anni, il percorso da fare sarà doppiamente complesso per lei e per chi le è vicino. Ma la rete che si è creata intorno alla giovane vittima di Mestre si sta dimostrando forte, evidenzia l'esperta.
una rete familiare buona, una rete amicale, la rete scolastica, in modo tale che quando possibile, prima possibile, riprenda i suoi percorsi di crescita, di vita, di sviluppo, speriamo, come dire, in una maniera non troppo faticosa, perché riprendere le attitudini di vita, gli interessi, anche le proprie autonomie è importante, soprattutto in quella fascia d'età. Fortunatamente esistono i professionisti, esistono persone che sanno trattare da un punto di vista clinico questi traumi, queste violenze, che non vuol dire che appunto le cancelleranno, ma che vuol dire che aiuteranno questa bambina a integrarle laddove è possibile e a rielaborarle in un percorso di vita in cui c'è stato un evento veramente al limite, veramente tragico, e però che va in qualche modo messo in fila per cercare di trovare un percorso possibile. Nell'analizzare, oltre il caso di Mestre, anche quello di Padova, la dottoressa Simonelli, senza entrare in ambito giuridico, analizza anche la figura dello stupratore. Queste persone hanno bisogno di interventi mirati e specifici, protratti a lungo nel tempo, cioè non bastano pochi mesi di intervento, non basta un monitoraggio lasso, c'è bisogno che ci siano dei servizi e ci siano dei professionisti attivati rispetto ad un intervento massiccio, protratto nel tempo e anche, come dire, un po' stringente. Dobbiamo lavorare su più livelli, c'è un livello più macro che è un livello culturale, sociale, allargato, c'è un livello comunitario e c'è anche un livello interpersonale dove la singola persona poi si fa carico delle proprie azioni. Simonelli mette infine in evidenza un aspetto fondamentale. Quello che secondo me però potrebbe fare la differenza, potrebbe essere importante, è che cosa accade durante lo sconto della pena, cioè in quegli anni di carcere o in quegli anni di libertà più o meno concessi, che cosa succede nella vita di queste persone e chi è competente, che cosa fa, che cosa mette in atto per da una parte, come dire, recuperare laddove è possibile e dall'altra parte monitorare. Il giallo della morte di Alex Marangon all'abbazia di Vidor finisce in Parlamento. La deputata del Movimento 5 Stelle Stefania Ascari, componente della Commissione Giustizia, ha infatti presentato una interrogazione per fare luce sull'episodio. L'uso di sostanze psicotrope in rituali sciamanici è un fenomeno in crescita in Italia, spesso in assenza di controlli adeguati sulla loro composizione e sugli effetti che possono provocare, scrive la parlamentare. Vogliamo sapere se i ministri Nordio e Piantedosi non ritengano opportuno intensificare il monitoraggio e il controllo sui riti sciamanici, sulle organizzazioni settarie e sull'utilizzo di sostanze psicotrope. Vogliamo inoltre sapere se non ritengano necessario avviare uno studio per valutare l'introduzione di una specifica fattispecie di reato relativa alla manipolazione mentale o alla coercizione psicologica in ambito settario. Quindi la vicenda Marangon entra in Parlamento attraverso questa interrogazione. Un altro fatto di cronaca, un'altra aggressione, questa volta vittima una dipendente della UIL. Oggi un'aggressione nel nostro ufficio al Lido di Venezia. Una nostra dipendente è stata aggredita da un utente. Un'aggressione abbastanza feroce e questo mi preoccupa, ci preoccupa perché sembra che sia una società che abbia perso di vista il rispetto del lavoro. Le ha strappato i capelli e graffiato il volto e il collo. Nonostante lo shock, l'impiegata è riuscita ad allontanarla chiudendosi in ufficio e avvisando le forze dell'ordine. Restano ancora da accertare i motivi dell'aggressione ad una dipendente del patronato Italwil del Lido da parte di una donna arrivata allo sportello per una pratica, ma per il segretario regionale della UIL, Roberto Toigo, si può già parlare di un altro segnale del crescente abbruttimento della società. Adesso è capitato nei nostri uffici, è capitato imbrattando le nostre sedi, ma lo vediamo quotidianamente nei luoghi di lavoro, soprattutto nella sanità e nel pubblico impiego. Credo che ci sia una forma di disagio forte e un paese che abbia bisogno di essere rivisto. I valori fondamentali del rispetto non devono mai mancare e noi lavoreremo su questo. Drammatico incidente la scorsa notte, poco dopo le 2, sull'autostrada 4 tra gli svincoli di Latisana e Portogruaro all'altezza di Telio Veneto. Un violento tamponamento che ha coinvolto un furgone e un mezzo pesante fermo in sosta. Nell'impatto è rimasto gravemente ferito il conducente del furgone, un 31enne. Sul posto sono giunte squadre dei vigili del fuoco da Latisana, Portogruaro e Udine, supportate anche da un autogru. Operazioni di soccorso che sono terminate dopo circa 3 ore.
Dalla cronaca alla politica, il caso dei consiglieri regionali leghisti che sono passati in Fratelli d'Italia, arriva la strigliata di Luca Zaia. Quando ho informato il presidente Zaia della mia scelta di passare a Fratelli d'Italia, gli ho detto che se riterrà darò le dimissioni da presidente della seconda commissione, altrimenti continuerò a lavorare come sempre per concludere quanto avviato. Aspetto le valutazioni che farà, sono sempre della maggioranza. Replica così la trevigiana Silvia Rizzotto all'attacco del capogruppo di Lega e Lista Zaia in regione Alberto Villanova, che a lei e all'altro consigliere passati nelle scorse ore al partito di Meloni, il veronese Marco Andreoli, ha chiesto di lasciare la presidenza rispettivamente di Commissione Infrastrutture e Trasporti e Agricoltura. Dal Balbi, il presidente della regione Luca Zaia ne fa innanzitutto un tema di riconoscenza verso la Lega. Penso che un partito non si liquidi così, semplicemente con un grazie. Ha diversi piani di lettura, secondo Zaia, la fuoriuscita dei due consiglieri, ma il rapporto con il partito e la segreteria è quello su cui si sofferma maggiormente. Loro sono lì in ragione del fatto che sono stati eletti da un partito, sono lì anche in Consiglio regionale perché sono stati eletti tra le file di un partito, perché ricordo che nel 2020 se si fossero candidati su altri partiti non sarebbero mai entrati in questa amministrazione. Usa toni netti ma pacati, puntualmente ricorda, a ridosso della scadenza di legislatura si scatena il calciomercato. Nessuna meraviglia dunque, i partiti hanno le porte aperte. E noi abbiamo un compagno di viaggio che è Fratelli d'Italia e legittimamente se qualcuno che gli suona la porta, apre la porta, come del resto lo fa la Lega, lo fanno tutti i partiti, no? C'è una sorta di, come si può dire, di osmosi, no? Nel senso che chiunque di noi è libero di andare dove vuole, non c'è un regime di segregazione. Se non si ritrovano più nella Lega, se sono i valori delle origini quelli di cui sentono la mancanza, la scelta di entrare nel partito di Meloni è quantomeno spiazzante e Zaia lo rimarca con una battuta. Non sono andato in un partito secessionista, questo poco ma sicuro. Ci si aspetterebbe coerenza, conclude, da chi ha avuto un'occasione unica ed esclusiva. Mi spiace umanamente, perché poi ti chiedi anche ma perché? Mancano pochi mesi alla fine dell'amministrazione, no? Sarebbe stato bello chiuderla come abbiamo iniziato, però vabbè, queste sono scelte che si fanno e probabilmente proprio perché mancano pochi mesi. E quindi vabbè, così, cioè è la vita, in politica ormai ci siamo abituati a ste robe, e probabilmente non sono nei primi neanche gli ultimi, cioè vedremo cosa accadrà. Noi siamo pronti a tutto. Intanto la tensione è alta proprio tra alleati, questo il clima in Consiglio regionale del Veneto. Le loro sedie rimangono vuote. Silvia Rizzotto e Marco Andreoli non sono presenti alla prima seduta del Consiglio regionale dopo il loro passaggio dalla Lega a Fratelli d'Italia. Non sono presenti fisicamente, ma lo sono come nei pensieri e nelle parole di chi oggi è in aula, perché il loro è un passaggio tutt'altro che indolore tra i due partiti alleati al governo del Veneto. Io credo che i cambi di casacca non facciano bene né a chi li fa, né insomma vedere che c'è una campagna acquisti non credo che faccia porti gran bene a nessuno. Penso che questo sia un ciclo normale, poi saranno gli elettori a decidere se ripagare e votare le persone che hanno fatto questi cambi oppure fare scelte diverse. Ad aggravare la situazione è che Rizzotto e Andreoli non sono semplici consiglieri regionali, ma anche presidenti rispettivamente della seconda e terza commissione consiliare. Oggi inoltrato quella che è stata la nostra richiesta, rimettano il proprio mandato e quindi si dimettano, visto che sono stati nominati ed eletti grazie proprio ai voti della Lega. Quando rientreranno, visto che erano già state programmate delle ferie per la Rizzotto e un impegno per il consigliere Andreoli, ci sarà l'occasione per confrontarsi su questo. È un caso secondo lei che di tanti consiglieri siano passati a Fratelli d'Italia proprio due presidenti di commissione? Credo che questa sia una semplice coincidenza. Nella politica non c'è mai nulla di casuale, quindi non credo affatto. A Palazzo Ferrofini intanto il cambio di partito è già stato ratificato con solerzia da una nuova assegnazione dei posti in aula. Nell'emisfero destro i leghisti continuano ad occupare tutta la seconda fila, ma con Rizzotto e Andreoli Fratelli d'Italia si è allargata fino a raggiungere la curva dove siede Fabiano Barbisan, eletto con la lista Zaia, poi migrato al gruppo misto, che un mese esatto fa aveva dovuto a sua volta smentire un passaggio tra i meloniani. Ma la situazione ci rendiamo conto anche noi che è un po' frizzantina, però rimaniamo sempre
in un ambito dove condividiamo una visione di Veneto, degli ideali, dei valori. Dall'opposizione la lettura è diversa. E l'interesse a stare insieme era evidentemente dettato non da un progetto comune, ma dal fatto di rimanere al potere insieme. È brutto vedere questa, diciamo così, migrazione, perché significa che c'è un interesse personale prima che un progetto politico. E aggiunge Pepe a questa discussione il sondaggio di questa sera a Ring, ve lo ricordo: quale partito deve esprimere il candidato governatore per il centrodestra, Lega o Fratelli d'Italia? Chiaramente il quesito è aperto. Torniamo alla cronaca sindacale, occupiamoci di Mose, c'è una nuova fase di incertezza. Mose, il punto in prefettura, con l'esigenza di organizzare uno sviluppo organico di quelle che sono le attività dell'autorità della laguna, dall'approvazione degli statuti a quella dei sistemi di gestione fino all'approvazione del bilancio, ma soprattutto sapere nei prossimi mesi quale sarà il futuro per le centinaia di famiglie e dei lavoratori impiegati, visto che l'ente non è ancora nella pienezza delle sue funzioni. Dopodiché si è parlato in generale di quelle che sono di quella che sarà la transizione anche del personale, delle risorse umane che sono indispensabili per il funzionamento dell'autorità. A chiedere la convocazione del tavolo H. Corner, la CGIL. Sono quasi 200 dipendenti coinvolti che riguardano il Consorzio, Teti, Scomar, coloro i quali in questi anni hanno garantito l'operatività del sistema Mose. Quello che noi chiediamo è un percorso chiaro e trasparente che dia continuità occupazionale e valorizzi le professionalità presenti. È chiaro che in questo momento c'è ancora grandissima incertezza che preoccupa da un punto di vista ovviamente i lavoratori per la loro futuro occupazionale, ma anche rispetto alle competenze della salvaguardia della laguna. L'operatività dell'autorità ancora ad oggi non c'è. La risposta entro fine anno, così il prefetto, che appare fiducioso dopo le rassicurazioni del governo con la visita a Venezia del vicepresidente del Consiglio. Alla fine dell'anno dovremmo avere tutte le strutture operative per quanto riguarda l'autorità per la laguna e poi soprattutto un problema di risorse economico-finanziarie che dovrebbero arrivare da parte delle autorità di governo, ma che si sono già impegnate, come abbiamo visto nei giorni scorsi. Il vicepresidente del Consiglio nel passare per Venezia non ha assolutamente lesinato complimenti alle operazioni che sono state fatte e soprattutto quelle che poi saranno le risorse economiche che verranno stanziate sicuramente dal governo. A Venezia è tutto, subito dopo la sigla c'è il meteo, buona serata.